Musica Stessi colonio quasi per l'avventura numero 7 Musica Una Renault Trico R3 in gruppo Le nuove vetture belle Quelle che hanno sostituito i vecchi gruppi Qua ci sono i fotografi che si vogliono inserire in macchina C'è posto solo per 2 C'è per me che ho messo con i cron Ragazzi un macchinione sinceramente I piloti non dà meno Invece il regatore... Niente, ha detto niente, un navigatore che dice niente. Quanto sei portato tu, lo sappiamo pure noi. E' emozionante. Non siamo pure noi, devo dire. E' vera che c'è questa operazione. Sono qui per voi, ragazzi. Sono qui per voi. E questo ci riempie di gioia. Ovviamente daremo alla Florida, alla FreeServi. Una macchina, dicevamo, che è il futuro dell'autodun rally. Sì, è una bellissima macchina, molto tecnica, non è facile nemmeno da buttare. Speriamo domani comunque di farvi più e dire. Speriamo di fare il nostro meglio. Siamo assolutamente convinti. Volevo intanto dire un'altra cosa, che io mi trovo qui perché ho un sacco di amici ad Agrigento. Per me sono delle state nuove. E' colpa l'occasione per fare, diciamo, un ringraziamento al mio direttore sportivo Pio Cragato. E' ringraziato. E' fatto bene a quegliere l'occasione. Ci manca l'occasione. E quanto ti capita qui sotto? Hai fatto bene. Lui è felice, guarda. Lui è felice. Stavolta dormirà con tre occhi chiusi. Grazie, ragazzi. Scherziamo, ovviamente. Grazie e complimenti per la vostra presenza. Vettura numero 7. Giovanni, Santa Maria, Vincenzo Grille, Renault, New Clio, al via. E qui con ombrafica e la vettura vi appaglieranno ogni loro place. Andiamo avanti amici. Ancora siamo salendo. Siamo le ultime vetture che prenderanno al via. La vettura... La vettura... La vettura, la vettura... La vettura, la vettura... La vettura... Grazie a tutti. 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 Occhio, fallo pulito, non perdere tempo. Pulito. Vai, bravo. Sinistra 5 è lunga. Diventa 4 a rail. Dentro. Subito, vai, dentro. Subito destra 5. Destra 5, tieni. Attenzione sinistra 6 e subito destra 3, gira. Occhio in uscita a questa, vai, gira. Vai, sinistra 5. Due tempi, due tempi. Allarga e riprendi. Vai, bravo, bravo. Dai, sinistra 5. Oh, calmo, concentrazione. 4, lunga gira. Occhio scivola Giovanni, eh. 20. Destra 3, lascia. Occhio a questa pure. Vai, sinistra 5, dentro. In destra 4 vai. In sinistra 4, due tempi. Due tempi. Dentro, due tempi l'altra. Vai dentro, 30. Destra 5, tieni. Tieni, gira. 5, gira. Vai, 150. Stai destra. Sinistra 6. Stai destra ancora. 5, dentro. Vai, 100. Vai dentro. Sinistra 5, tieni all'albero. In sinistra 5 ancora. 5 ancora. Vai, 50. Stai sinistra. Destra 3. Due tempi, gira. Due tempi, gira. Vai, subito. Sinistra 3. In sinistra 6. Vai, 6. 100. Stai sinistra. Destra 5, a rail. E vai, 50. 5, lascia. Vai, 50. Vai, 50. Destra 5, diventa 4 alpino. 5, 4, 30. Sei dentro. 150 sinistri. Aldosso. Destra 5, tieni. E subito sinistra 4, dentro. 5, tieni. E subito sinistra 4, dentro. Vai, 50. Destra lunga, lunga, lunga. Diventa 3. Dopo lo spiazzo. Vai, vai. Dopo lo spiazzo. Vai, ancora. Dopo, dopo. Dai. Subito sinistra 4, lascia. 30. Aldosso. Scende. Destra 5, piena. 50. Vai pieno. 150. Destra 5. Stai lunga. Stai largo. Occhio in uscita. Chi è? Chi è? Vai, vai. 5, 5, 5. Stai largo. Vedi che c'è la sinistra 4, quella che ti butta fuori dopo. È questa. Ricorda. Vai, 30. Bravo. Sinistra 5. Stai destra. Sinistra 4 più. Vai ancora. In destra 5. 4 più. Dai. Vai. 4. 4. Dentro. In destra 3 stacca. E sinistra 2. 2, lascia. Vai, 20. Destra 4. Dai, 30. Stai sinistra. 5. Lascia. 100. Vai. Vai, sinistri. Sinistri. E subito al cancello. Vai, vai. Destra 3. Chiude al cancello. 3. Chiude. Dai, 20. Sinistra 4. Stai centro. E lascia. 4. Lunga. Stai centro. Vai, 30. Sinistri. Vai a vista. In fondo destra 4. Dentro. Subito sinistra 4. Lascia. 20. Sinistra 5. 50. E attenta alla sinistra 3. Ricorda. Ricorda quella che ti porta fuori. Vai, 30. Vai. Taglia a destra 5. Occhio che è tutto lo sguardo. 30. Salti. In fondo sinistra 4. Gira. Lascia. Occhio a questa. Vai, 30. Stai sinistra. Destra 3. Lascia. 3. Taglia a destra 5. 50. Vai a destra 5. In sinistra 6. Dentro. 5. 6. E vai a 150. Vai. Vai, motore. Vai, vai. In fondo sinistra 6. Dentro. 50. Vai a destra 6. Lascia. 150. Destra 4. Attenzione. Stacca. Destra 3. Gira. Quella che hai sbagliato prima. Albivio. Subito dopo. Chiude. Bravo, bravo. Dai. 100. Vai. Sinistra 5. Sale. Lunga. Occhio, Gio. Sinistra 5. Sul dosso. 20. Destra 5. Chiude. Occhio a questa. Vai. Sinistra 4. Chi ti ha fissuto in cui d'antura? Stai dentro. Vai. 20. Destra 6. Lascia. 150. Sporco. Bravo, bravo. Motore, motore. Dai. Destra 6. Dentro. Vai. In sinistra 6. In destra 6. E vai. 150. Vai. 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 Bravo, Gio. Un secondo. Noi ci nemmo. De prima. Un secondo.